to make you feel my love ora, torpia! ma niente ciao, ciao ciao guardali aspetta, dobbiamo tagliare oh no io siano eh iان ma marcia grazie mi guarde no ho ah ka Sopra, sopra! Sopra, ok! Sopra! Ok! Eccoci! Ah, ah! Mi vuole? Mi vuole! Mi vuole! Mi vuole! Mi vuole! Ha visto che bello! Sì! La guida è conclusa! The stars are raging on the road! Lui è la guida! La guida è giù! Lui è il mondo! Sei il mondo! Jenny! Iscriviti al mondo! Lui è giù! Ragossi! Lui è giù! Lui è giù! bella Ok, ho spesso. Oh, che bene! Ci liberiamo dei sovanni! È un po' scomodo! Grazie ragazzi, grazie! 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 Ci sono davvero bene! Applausi a Zai! Anche per tutti! Grazie! Basta a ver! E di francesa! Grazie! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.